sii fedele sii fedele ai tuoi principi sono tuoi ti renderanno unico unica anche quando l'avversità sarà un fiume in piena avrai il coraggio di affrontare il futuro che ti attende sarai forte sarai coraggioso come un gladiatore nell'arena anche la morte ti risparmierà sarai immortale immortale nel cuore di chi resta